Grazie cittadella, grazie a Raise Venete, grazie agli splendidi oratori che mi hanno preceduto, che con calore, con passione, con competenza ci hanno portato attraverso la storia un ragionamento che è quello della libertà e dell'indipendenza. Io vorrei anche ringraziare il dottor Feltri, che ha dato parole di incoraggiamento, inaspettate anche, e poi glielo diremo appena rientra. Che dire? Il percorso è lungo, il percorso che ho personalmente affrontato e che nel tempo mi ha visto in larga, ampia compagnia di molti di voi, oggi tantissimi. È una storia che inizia per me nel 1985, quando ho incontrato Jordi Pujol, il leader dell'autonomia allora della Catalogna. Oggi ha un giovane leader che si chiama Artur Mas, che sta come noi, con noi, portando quel paese all'indipendenza, attraverso un passaggio che è quello dell'esercizio del diritto di autodeterminazione, un diritto naturale, un diritto precostituzionale, un diritto che nessuno Stato democratico può impedire venga esercitato. Fateglielo sentire! Non si può impedire ad un popolo di esercitare liberamente il diritto di essere consultato su quella che è la sua sorte. E quindi il diritto di autodeterminazione, un diritto di libertà, un diritto che ci appartiene, un diritto che non è contro nessuno, non è contro la Costituzione, non è contro altre comunità italiane, non è nemmeno contro uno Stato vessatore e baro, come vado dicendo io, di cui non temiamo assolutamente alcuna forma di costrizione, perché siamo più forti, perché la libertà alla fine vince. E allora, col consenso della gente, col vostro consenso, col coinvolgimento pacifico e democratico di tutto il mondo e di tutto il popolo veneto, noi senz'altro raggiungeremo questo obiettivo. La strada però, lo sappiamo, non è facile, la strada è irta di difficoltà, ma superando dapprima i sorrisi e poi gli ostacoli, da soli siamo riusciti a portare nella Regione Veneto, in quella che è la nostra istituzione, attuale Regione, domani Parlamento del Popolo Veneto, una proposta di legge, la famosa proposta di legge 342, che dopo una gestazione lunga di un anno è diventata la legge 16 del 2014, la nostra legge, una legge che non ci possono scippare con le furbate della burocrazia, con interpretazioni distorte della stessa Costituzione. La libertà dobbiamo volerla e ottenerla noi, e sappiamo come fare, e non perderemo la buona regola della prudenza e del metodo pacifico. Il metodo democratico è pacifico, lo Stato ha timore di chi segue questi metodi, di queste forme di rivendicazione. Che dire, ho tante cose da dirvi, non voglio che mi sia scippato il microfono, voglio cederlo dandovi anche una notizia di ottimismo. Come siamo riusciti ad ottenere con la determinazione e con la forza delle idee, della nostra progettualità, della visione di un orizzonte che oggi molti vedono, io stasera vi dico, non ci possono portare via l'indipendenza. E ho qui con me un gioiello di informazione che poi darò per la prima volta, che l'ho avuto 3 ore fa, da una importantissima associazione di imprenditori medi e piccoli del Veneto, che ha presentato i propri iscritti, oltre 1100 iscritti, un questionario che ho avuto da loro l'incarico e l'onore di predisporre, e hanno oggi elaborato su 1100 intervistati, ad oggi hanno già risposto 650 imprenditori, cosa rarissima perché i questionari di solito mi dicono rispondono tra il 10 e il 15%, su 650 le prime 3 risposte sono queste. Alla domanda "conosci la legge 16 del 2014? 74% ha detto sì, 74,4%, il 25,6%
ha detto no, vuol dire che bisogna ancora fare molta comunicazione. Ma siete pronti? Sì! Alla domanda: voteresti a favore dell'indipendenza del Veneto? La risposta sì, voterei per l'indipendenza è di 650 su 1100 imprenditori il 95,55% delle cose. Questo mi è stato concesso perché stasera avevamo in questa circostanza autorevoli ospiti, un grande giornalista, un grande storico, un grandissimo avvocato, delle persone competenti, tutti voi, di offrire un regalo in anticipo. L'associazione, mi è stato detto, e qui ci sono alcuni degli imprenditori di questa associazione, presenterà la prossima settimana i risultati ufficiali alla stampa in una conferenza. Però ci hanno regalato a tutti noi stasera questa risposta. Il 95,55% degli imprenditori medi e piccoli di questa realtà del Veneto, 650 su 1100, vogliono l'indipendenza! Grazie!